Ok. Buongiorno, buonasera, benvenuti in Italia o nel resto del mondo. Chi siamo? Da dove Chi veniamo? siamo? Da dove veniamo? Qual è il nostro scopo? Beh. Non ci piace presentarci, quindi... No. Come mai siamo qui? Per moltissimi motivi. Prima di tutto perché questo 2020 ci ha trattato abbastanza male, ma siamo sicuri che questo malessere sia abbastanza condiviso da molte altre persone. Sì, lavorando in questo settore specialmente, il settore dell'arte in generale. Abbiamo chiamato questo podcast No Experience Needed perché abbiamo anche dei problemi riguardo influencer, riguardo gente in generale che non ha esperienza e a quanto pare non è richiesta. È una frase che si sente sempre più spesso purtroppo nel nostro ambiente Sì. e che fa molto male alle persone che hanno passato anni invece a farsi un'esperienza E a studiare. scolastica e lavorativa. Mhm. Questo sarà uno degli argomenti principali del nostro podcast, come questa frase sta cambiando il mondo del cinema, ma non solo, Sì, ha della voglia. TV, del media video in generale, purtroppo. E accetteremo anche esperienze di chiunque voglia condividerle con noi. Assolutamente. Raccontiamo anche un po' come ci siamo conosciute. Ormai sono anni. Ha voglia. No, allora, anni. noi in realtà abbiamo fatto le stesse medie e le stesse superiori, però ci siamo incontrate dopo. Non ci siamo mai viste. No, Stranissimo. Ci siamo trovate nel momento giusto. esatto, era destino. E il momento giusto è stato 6 All'Accademia anni fa? di Cinema, sì. 6 anni fa? 6? Sì, 6. 6 anni fa. E io frequentavo acting. Mhm. Tu frequentavi Io ho regia? fatto, io ero andata un po' prima, quindi ho fatto regia per un anno, fotografia il secondo anno e make-up il terzo. Ah, quindi stavi Quindi ti facendo ho make-up, conosciuta, sì, ti ho conosciuta il terzo che anno. era make-up. Make-up. Esatto. Ci siamo conosciute facendo un progetto. Bellissimo. Abbiamo delle foto. Vorrei No, esatto. precisare che ci è stato imposta questa cosa. Esatto. Beh, a scuola di solito queste cose Sì. vengono imposte. Ci siamo conosciute in questa scuola, però ci siamo messe subito a fare progetti al di fuori della scuola. Sì, perché la cosa è questa, non ci conoscevamo prima, tra virgolette, ma siamo della stessa città e viviamo a tipo 5 minuti una dall'altra. Conoscevi mia madre? Conoscevo tua mamma. Prendevamo anche il treno di ritorno, quindi da lì chiacchierando abbiamo trovato praticamente Esatto. qualsiasi interesse in comune. Non ce n'è uno che non abbiamo in comune, forse. Esatto. E quindi chiacchierando abbiamo deciso di girare una serie. La nostra serie Rise of the Villains. Abbiamo deciso di fare questa serie. Abbiamo iniziato a progettarla nel 2014, quindi lo stesso anno in cui ci siamo conosciute, Esatto. però l'abbiamo girato l'anno dopo. E questa serie va tuttora avanti. Sì, Abbiamo avuto i nostri primi riconoscimenti per il primo capitolo. sì. Ovviamente non solo noi, tutti quelli, No, che, infatti, tutti sì, quelli sì, che collaborano ancora attivamente con noi. esatto. Però non solo questo, insomma, noi siamo andati avanti a collaborare in altri progetti, altre cose, e uno di questi è nato Aurora, il nostro nuovo bambino. Sicuramente parleremo moltissimo dei social network, come ha cambiato la nostra industria, come ha cambiato la percezione che ogni persona in questo ambiente ha di se stesso tramite i social. Un attore è bravo perché è bravo o perché ha 200.000 follower e 200.000 commenti di gente che gli dice quanto sei bravo, Sì, quanto sei meraviglioso. insegnami ad essere come te. Probabilmente la verità sta da qualche parte nel mezzo, ma ne Sì. discuteremo più avanti insieme. Parleremo anche di esperienze sul set, cosa Personali. fare, cosa non fare, cosa ci è successo. E magari sa, qualcuna di queste esperienze potrebbe essere anche un consiglio, Sì. o comunque chiunque sia di questo ambiente potrebbe trarre ispirazione oppure no dalle O darci nostre... consigli, perché no? O darci consigli. Darci consigli. Neanche noi siamo navigate, non abbiamo 80 anni, siamo solo... No. Ah. Annie. Sì. Tanto sopra il 1998 non esistono. Io ho questa teoria che se sei nato oltre il 1998 sei un... sei del 2000?
Cosa vuol dire? Anche a me fa ancora strano, eppure... È troppo strano. Eppure, Benvenuti anche a tutti i vecchi come noi, tutti i boomer come noi di questo podcast. quelli del 2000 hanno fatto 20 anni quest'anno. Non sono per niente d'accordo con questa cosa. No, però comunque scherzi a parte, ciao a tutti quelli che sono nati dal 98 in su. Ciao, vi amiamo come se foste nostri figli perché potreste esserlo. Crediamo in voi come crediamo nel Molise. Ci siete secondo le carte, ma non siamo sicuri della vostra esistenza. Parleremo anche delle nostre competenze, perché comunque ho fatto anch'io acting, però Giulia è più navigata riguardo recitazione, scenografia, doppiaggio. Federica è una regista, cosa che io non sono in grado di essere. Ci completiamo. Però sì, parleremo anche dei nostri gusti, di casting, perché come abbiamo specificato prima nelle nostre skills, io sono anche casting director, però Giulia ha avuto anche a che fare con casting, giusto? Sì, assolutamente. Quindi, vi faremo vedere come si fa un casting dal vivo. Ciao, sono Giulia. Non è così, non imitate questa cosa, per favore. Sto scherzando a tutti quelli che lavorano con me, sto scherzando, non li faccio così, non è vero. Chiamatemi, sono senza lavoro. Comunque, questo podcast serve a noi per parlare di queste cose e speriamo che possa servire anche a chi ci ascolta per sentirsi meno soli, perché sappiamo che tanta gente è in queste condizioni. Molti si rendono conto della poca esperienza che c'è nell'ambiente. Più andiamo avanti, più è così. E che è estremamente deleteria, questa mancanza di esperienza, perché perde la qualità di un cinema che invece ha molto potenziale, che può essere sia quello italiano, ma anche in generale, o extraeuropeo, quindi americano o inglese. Gli inglesi sono più fortunati, però, secondo me. Sì, sotto certi aspetti. Vabbè, adesso in questo momento direi... No, in questo momento no. Il cinema americano? No, vabbè, non so se parlarne adesso, però ci sono molti poi. TikTokers che adesso hanno in mano interi film. That's bad. Sì. No. Magari non hanno mai fatto recitazione nella loro vita, cioè nel senso fare i POV su TikTok non equivale a... ma ne approfondiremo anche questa cosa. L'importanza del rapporto attore-regista. Fondamentale che un attore sappia un po' di regia e che un regista sappia un po' di recitazione. Assolutamente. Tutto questo riguarda sia la nostra esperienza condivisa insieme, sia l'esperienza che abbiamo maturato fuori dalla nostra amicizia, quindi insieme ad altre persone, insieme ad altre cose. C'è da dire che per fortuna ci sono scuole che, ad esempio io avendo fatto regia, ho fatto anche recitazione perché devi avere anche il punto di vista di un attore quando devi dirigerlo, quando devi dargli delle indicazioni. E lo stesso vale per l'attore. La mia stessa scuola faceva anche regia per attori, quindi gli attori potevano capire cosa si prova. Dovevano anche fare un corto diretto da loro, dove dovevano fare esattamente quello che fa un regista. Quindi sono due linguaggi che vanno insieme. Devi sapere cosa un regista ti sta chiedendo e un regista deve sapere come chiederlo a un attore. Esatto. E credo, io e Federica lavoriamo bene per questo insieme, cioè non è da dare per scontato. Noi siamo state fortunate e spero potremmo lavorare su altre cose insieme, però spesso capita che non lavori con amici, quindi devi sapere come comportarti. Noi non pretendiamo di istruire nessuno su questo, però la nostra esperienza ci ha insegnato alcune cose, di cui molto volentieri parleremo. Questo è un ambiente di condivisione, quindi stiamo condividendo cose. Questo è il nostro podcast per condividere fra noi e con voi queste nostre chicche personali. Anzi, io prenderei anche la palla al balzo dicendo che se volete contattarci ci sono i nostri social qui sotto, c'è Facebook, Instagram, ma anche la nostra mail. Sovrappressione. Potete scriverci qualsiasi cosa, le vostre esperienze, una tematica da suggerire, qualsiasi cosa. La nostra pagina di Instagram e Facebook, quindi perché sono interconnesse, saranno attive non solo per il podcast, come avete visto in questo periodo, ma anche per
piccoli inframezzi Sì. pubblicitari o artistici di altro genere, che magari coinvolgeranno anche altre persone, altri Siamo nostri anche amici aperti artisti. ad amici, ma anche a chi non conosciamo, se volete Assolutamente, aperto fare a chi una non... chiamata su Zoom con noi, siamo Assolutamente, propense. assolutamente, anzi, è la cosa migliore, Mhm. perché dopo un po' parlare fra due persone, Sì. bello, ma sai, noi ci sentiamo tutti i Esatto. giorni, mentre avere esperienze altrui è interessante. Più o meno questi saranno gli argomenti che tratteremo, oltre ovviamente anche ogni tanto magari a qualche commento sui telefilm in voga, ai film in voga, su cui potremmo o meno dare una Perché no? nostra soggettivissima opinione. Che da non prendere come legge Esatto, assoluta. anzi, assolutamente. Proprio perché noi non pretendiamo di essere delle divinità in questo mestiere, No. con la poca nostra esperienza accumulata in questi anni. Come se non l'avessimo scritto dappertutto. Quanti anni abbiamo? No, No, non non ce ne andatelo a cercare, vergogniamo. per favore. Non ce ne vergogniamo. No. Ce li siamo guadagnati. Scusate, noi siamo un pochettino a disagio. Cioè, siamo... È il nostro Perché primo podcast. è il nostro primo podcast e in più siamo a distanza, io e Sì. lei. Ci possiamo parlare solo così, via Zoom, e non abbiamo i cavi, non arrivano i cavi. No, però non si sa mai che magari nel futuro questo podcast sarà visto in una sola stanza. Covid permettendo. Covid permettendo. Perdonate la nostra goffaggine, ma preferiamo Ok. essere naturali e sincere. Quindi speriamo di aver detto quello che serviva, nonostante il nostro imbarazzo. La nostra prima volta. È la nostra prima volta. Siamo davvero delle professioniste, potete vedere i nostri lavori in giro. No, sì, solo che non abbiamo mai fatto un podcast, quindi... Esatto, cioè sappiamo davvero recitare, dirigere, fare casting, scenografie, queste cose sappiamo fare davvero. Non abbiamo mai fatto un È tutto podcast. tratto da storie vere. Esatto. Prenderemo confidenza con il microfono, prenderemo confidenza con la telecamera del cellulare e tutte queste cose e andrà sempre meglio. Cresceremo insieme al podcast e insieme a voi come se fosse un nostro bambino. Comunque, speriamo che vi siano piaciuti i nostri trailer, i nostri trailer di promozione. Anche quelli fatti a distanza, mi raccomando. Non vedo Giulia da settembre. Settembre. Abbiamo programmato tutto a distanza e lo faremo ancora per un po', finché sì. non ci rivedremo. Però cercheremo di intrattenervi il meglio possibile con i nostri contenuti. Comunque, non so, vogliamo parlare del trailer lungo? Oh, giusto. Allora, abbiamo deciso di prendere scene da film iconici, che comunque ci hanno formato o hanno una, diciamo, una backstory per entrambe. Della nostra generazione. E abbiamo deciso di ridoppiarlo. Ora, Giulia ha doppiato nella sua vita. Io non dare un la po' colpa meno. a me. Io un po' meno. No, nel senso che secondo me è venuto bene per i pochi mezzi che avevamo. È vero. E per il fatto che siamo molto distanti in questo momento. È venuta una Vorrei cosa... far presente che purtroppo siamo sprovviste di alcuni programmi che servirebbero per fare queste cose in maniera professionale. E non avevamo questi quando non abbiamo avevamo fatto il doppiaggio. Sono arrivati dopo, quindi abbiate pietà per la nostra arte. Sì. Abbiamo preso giustamente, come diceva Federica, delle scene per noi anche importanti di film o cose che hanno segnato in bene o in male, anche se non sei un fan di certi film, li conosci per forza. Il Signore degli Anelli. Ti dirò che per me è stato molto difficile non fare la voce di Frodo dello Sbarione. Ma sei pirro? Ragazzi, ciao, sei fuori. Tutti quelli della nostra generazione. E anche un po' più avanti forse. Cioè ragazzi. Siccome siamo delle parti lì più o meno di Busto Arsizio, siamo da quelle parti lì. Del Carrefour. Sì, siamo più dalle parti del Carrefour noi. Di Gallarate. Poi finivamo per fare queste voci, anche se sono parte del nostro io. Anche se a me piaceva di più fare Bilbo. Che godo. Poi t'ho preso magliettina di pada, leggera, becca tarocca, originale, povera. Sì.
No, però sono film che ci hanno dato molto. Se non sbaglio, tra l'altro c'è, come hai raccontato nella tua bio, dentro il trailer, c'è il film che ti ha fatto scegliere questa carriera. Oh sì, Jurassic Park. Vogliamo parlare di come abbiamo scelto le nostre carriere? Oh, ok. E parto io, visto che hai dato Vai, tu vai, la- ti ho aperto la strada. Perfetto, allora io avevo 3 anni ed ero con i miei genitori sul divano a guardare Jurassic Park. Io faccio recito la cosa. Ok, grazie. Non mi succhiavo più il pollice a 3 anni. Ah, ok. Credo. Non lo so. Comunque avevo 3 avevano appena insegnato che i dinosauri si erano estinti. Quindi la mia domanda è sorta spontanea. Ho chiesto come mai ci sono dei dinosauri in televisione se mi avete detto che tantissimi anni fa si sono estinti, quindi come hanno potuto riprenderli per realizzare questo film? E i miei genitori mi hanno spiegato che no, questo è cinema, è tutto finto, i dinosauri sono finti, li hanno costruiti e poi parte è fatta al computer. E mi hanno preso la mia prima VHS con dietro le quinte, dove si vedeva che era tutta animatronica, misto un po' a CGI. Se tu guardi Jurassic Park oggi, non ti dà fastidio, nel senso Non è che quel invecchiato. tipo di tecnologia, sì. E No, non è, no. non è come rivedere, ad esempio, Rose Red, non so se l'hai mai visto, è un film tratto da un libro di Stephen King. Ah, sì, sì, sì. Dove i fantasmi praticamente sono attaccati a delle ruote, vanno avanti E si così. muovono. Sono No, io orribili. credo Cioè, lo vedi che... adesso è orribile, però all'epoca era una cosa... Io sono dell'idea che qualcuno abbia venduto l'anima per fare gli effetti speciali di Jurassic Park. Può essere. Per quello sono Sicuramente. ancora Sì, sì, così. sì, sì, sì. È il Dorian Gray del cinema, praticamente Jurassic Mm-mm. Park. Sì, quindi da lì ho deciso, ok, voglio fare questo nella vita. I miei hanno pensato, sì, vabbè, ok, nel senso... È un po' come dire È voglio una fare fase, l'astronauta. passerà. Sì, esatto, invece no. 20 anni dopo sono ancora qui, però adesso l'ho fatta diventare la mia professione, quindi sì, è iniziato così. Non ho mai voluto fare la ballerina da grande io. La veterinaria forse, ma Sì, la cioè ballerina? nel senso, danza l'ho fatta, però non ho mai pensato voglio No, fare no, sempre stato quello, quindi... ero consapevole del fatto di essere un tronco di pino già quando ero piccola. La ballerina non era esattamente la mia professione. Quindi mi dica, cara Giulia, come è Io iniziato devo dire per che lei? grazie anche ai miei genitori sono sempre stata una fan del cinema, ma Mhm. non ho mai pensato di poter fare questo lavoro fino alle scuole medie. Ho sempre fatto spettacolini, piccole cose con la scuola, piuttosto che con gli amici, piuttosto che all'oratorio, eccetera, eccetera. Anzi, le prime volte che sono salita sul palco veramente ho fatto anche delle brutte figure. Oh no! Sì. Mi sono proprio impappinata, proprio... ho fatto proprio così, effettivo. Ed ero abbastanza imbarazzata da me stessa. Mhm. Però non mi sono mai scoraggiata, ho sempre detto, vabbè, mi piace, quindi vado avanti, non importa. Il mio momento di realizzazione è stato con un film molto meno intenso del tuo, Ah, perché ok. sono andata a vedere Van Helsing al cinema, Caspita, quello con Kate quindi Beckinsale, intendi? esatto, quello Ok. con Hugh Jackman. Mm, Mentre guardavo il film, io avevo letto Dracula, quindi mi rendevo conto che non c'entrava niente con il libro, che non c'entrava assolutamente niente con nessuna rappresentazione. Mi ero già resa conto di quanto trash fosse, ma un trash però buono. un trash buono, esatto. Però dentro di me ho pensato, ma io vorrei fare queste cose. Io vorrei anche stravolgere quello che sono i libri o quello che è. Effettivamente vivere facendo queste cose, perché c'è gente che lo fa. Certo. È come se fosse stato un momento in cui mi sono resa conto che c'erano effettivamente delle persone che lo facevano di mestiere. La realizzazione. Ok? È un lavoro quello che vedo, che sto guardando. Mhm. Non è una cosa che la Non gente è un fa passatempo, certo. diverso come io faccio gli spettacoli all'oratorio. Mhm. Gente lo fa di mestiere. E quindi ho detto, senti, questa può essere la strada. E ho deciso di provare. Io sono sempre stata dell'idea che, nonostante siano molto diverse la recitazione cinematografica e teatrale, partono tutte e due dalla stessa cosa. Mhm. Quindi dalla capacità di dire delle cose che sai già, come se fosse la prima volta che le dici. Certo, quindi per Questo te secondo me è nato dal teatro inizialmente, no? è nettato dal teatro, Che fai assolutamente. Io ho tuttora? iniziato a fare teatro. Sì, sì, e mi piace perché appunto molti pensano che ci siano tante somiglianze, invece ci sono tante differenze. Mhm. Ed il bello è anche quello. Però ci Certo. sono delle piccole cose che puoi portare da una parte o dall'altra, che ti aiutano, tipo la memoria, ragazzi. Sì, infatti stavo per dirlo. Abbiamo un po' di persone che lavorano con Giulia in questo progetto che si chiama The Rise of the Villains, ad esempio. Infatti loro sono gli unici, insieme a un altro paio che vengono da fuori, che vengono già sul set sapendo le battute.
a memoria, che è una cosa che io sinceramente apprezzo Importantissimo, fortemente. è importantissimo, è Sì. una cosa che apprezzano tutti, quindi Sì. chiunque voglia fare questo Esatto. mestiere lo faccia. Quindi il teatro sì, ti forma sicuramente benissimo, se inizi da quello è una cosa buona. Sì. Certo, poi nel progetto abbiamo anche gente che non vuole fare questo di mestiere, quindi imparano al momento e va bene anche quello, dipende un po' Ed è da quello che fai. credo sia una cosa importante perché noi, appunto, il nostro podcast si chiama No Experience Needed, ma siamo convinte che chiunque per divertimento possa fare queste cose. Assolutamente. La differenza sta nel fatto di rendersi conto se lo stai facendo perché vuoi farlo davvero o se lo stai facendo perché ti diverte farlo. Nessuno ti giudica se vuoi farlo per divertirti, ma non puoi pretendere di essere un professionista. C'è anche da dire che quando inizi ovviamente non hai esperienza, quindi da qualche parte devi iniziare. Non è che ce l'abbiamo con tutta la gente che... infatti, anche noi abbiamo iniziato senza esperienza a un certo punto, no? Quindi... però siamo per la gavetta, quindi bisogna avere tanta pazienza e buttarsi. Quindi spesso se non si richiede esperienza per qualche progetto, buttatevi. Soprattutto agli inizi. Guardate agli sempre inizi, quando certo. ci sono i casting che cosa vi stanno chiedendo. Esatto. Se vi stanno chiedendo la protagonista di questa cosa e non è richiesta esperienza, c'è qualcosa che non va. Se una persona con esperienza vede un progetto che offre solo un rimborso spese, magari si fa un paio di domande. Se state iniziando, se offrono solo il rimborso spese, può anche andare bene. Può anche andare bene, esatto. Il non avere esperienza o l'averla comportano anche, così come un idraulico vuole essere pagato. Anche l'attore, il fotografo, anche il l'attore o il regista, regista o certo. chi per esso Mhm. merita di avere non solo il rimborso del treno, Esatto. o Sì. comunque possono esserci degli scambi. Molte volte spesso capita coi fotografi. Mhm. E con cui a me piace anche tanto lavorare. Se un fotografo si offre di farvi un servizio fotografico senza pagare e poi vi fa l'editing delle foto senza pagare, ci si mette d'accordo, si può fare, ma mai non accettate di fare qualcosa solo perché vi dicono no, ma guarda che questo progetto spacca. No. Raramente è il caso. Soprattutto fate delle ricerche. Cioè chi è il regista, cosa ha fatto, vi qual è il accorgete suo subito Instagram. Sì, sì. come la nostra buona Federica qui saprà dirvi, visto che è anche sceneggiatrice. Basta guardare il copione che vi mandano, come è Certo. scritto, Mhm. il tipo di direzioni Certo, se ve lo registiche. mandano in Word, scritto malissimo, non impostato come dovrebbe, Non è il caso. c'è qualcosa che non va. Direzioni registiche c'è scritto fa 2 passi a destra oppure è arrabbiata. È molto triste. È molto triste. E quando recitavamo, hai avuto anche tu questa persona, Sì, lo so. ci dava i colori. Dammi un po' di viola. Il che mi ha fatto andare un po' in tilt, però poi mi ha chiesto secondo te cos'è il viola? Ho detto beh, ok, se rosso è arrabbiato e blu è felice, viola sarà una via di mezzo. Ho preso un più quel giorno, quindi... Però certo io non credo che sia la giusta direzione da dare a un attore. No, esatto. Quindi per questo è importante l'esperienza, da questo punto di vista. Mm-hmm. Se sei appena uscito da scuola e non hai mai avuto esperienza di nessun tipo e ti ritrovi con un copione davanti scritto male, non lo puoi sapere. Piuttosto chiedi a qualcuno che pensi possa avere un'esperienza maggiore della tua. Assolutamente sì. E poi se ti dicono vai, buttati. Noi abbiamo avuto anche molta fortuna, cioè ci è capitato di fare delle scelte orripilanti, Sì. però abbiamo avuto anche fortuna a trovarci e a trovare il nostro lavoro. Ci vuole fortuna in questo lavoro. Ma createvela anche un po' di fortuna, nel senso che sì, esatto. Arriverà un momento in cui si capirà se ne vale la pena di un progetto o no. Esatto. All'inizio è un po' difficile effettivamente. Per questo, vai. No, ho detto all'inizio è un po' difficile effettivamente capire, no? Se è sketchy o se non è sketchy. In parte forse i social in questo aiutano, però ne parleremo nella puntata dei social. Però abbiamo anche altri interessi. A te ad esempio la scenografa come è nato? Allora, quello è nato quasi per caso, nel senso che come tutto quando ho studiato c'era anche compreso il pacchetto scenografia. Principalmente all'inizio era scenografia teatrale, ovviamente. Ok. Mm-hmm. Quindi oggettistica. La scenografia teatrale è molto diversa, soprattutto nel teatro sperimentale,
perché è minimal. Però all'inizio è stata una sfida, nel senso che mi è stato chiesto se volevo. In realtà la prima cosa che ho fatto non è stata scenografia, è stata in inglese, credo sia l'addetto ai props. Ok. Qui credo il termine più simile sia tipo trova robato, una roba del genere. Dovevo sostanzialmente trovare tutti gli oggetti di scena per tutte le scene di un film. Prop master. Sì, grosso Sì. modo, esatto. Ero terrorizzata perché per il cinema non l'avevo mai fatto. Mhm. Nel teatro la scena può cambiare, sì, può cambiare tante volte, però la stanza è sempre quella. Certo. Al cinema invece no. E quindi ho strafatto, ho riempito 2 macchine di roba. Però mi è servito a capire che poi in quel caso bisogna essere pronti alla opzione A, B, C, D, perché quel bicchiere non va bene? Perfetto, ce ne vuole uno di un altro colore, di un altro modello, di un altro materiale, eccetera, eccetera. Però mi è piaciuto molto perché io sono un pochino pazza e pignola sotto questi aspetti, per cui mi ha divertito. Mi sono formata con un altro piccolo corso dove ho capito più di che cosa si trattava a livello cinematografico, la scenografia, ed è un'ottima alternativa, soprattutto perché non si può pensare di partecipare a 5 progetti e fare sempre l'attore. Può No, capitare no, c'è sempre... La tua faccia non può essere sempre dovunque, soprattutto se lavori con lo stesso regista. Sì, O sei Tim Burton. No, poverino. un Non è abbraccio vero, a Johnny Depp. Esatto, io amo Tim Burton, quindi Sì. ci sono attori che sono dappertutto, però quando sei agli inizi, o comunque quasi, avere un'alternativa, cosa che credo la casting direction sia un po' per te. Sì, per me è nato perché è nato a scuola, quindi 4 anni fa, non la scuola dove ci siamo conosciute io e Giulia, ma un'altra scuola. Era il momento in cui, insomma, ognuno deve fare qualcosa nel progetto dell'altro e ruotare anche nei vari ruoli, quindi dal sound mixer a production designer, a fare un po' di cose, e finché non si è arrivato a parlare dei casting. Io ho iniziato ad avere subito interesse per questa cosa perché mi piace parlare con gli attori tantissimo, mi piace conoscerli, sapere da dove vengono, cosa fanno, qual è la loro formazione. Infatti no, con quasi tutti gli attori con cui ho lavorato io sono ancora in contatto perché mi piace sinceramente tantissimo avere questo rapporto molto vicino con l'attore. Quindi siccome alcuni dei miei compagni invece sono un po' più riservati o cose di questo tipo, mi hanno affidato appunto i loro casting. Io inizialmente non sapevo moltissimo da dove iniziare, però sono andata un po' a istinto ed è andata bene e da lì ho capito che poteva essere il mio lavoro secondario. Ma specialmente perché mi piace vedere finalmente un qualcosa che era solo su carta diventare una persona, quindi mi piace finalmente dare un volto alla persona di cui ho letto per tanto tempo o che magari io stessa ho scritto se è il mio progetto, quindi mi piace finalmente dare un'identità al personaggio, è una persona vera. Sì, Bello. mi piace tantissimo come procedimento, sinceramente. È Perché quello che ragazzi, aspetto di più. tutti quelli che vogliono fare questi mestieri, non c'è niente di male ad avere più di una opzione. Sì. Ci sono molti che vanno come dei treni dicendo no, perché io voglio diventare la prossima Meryl Streep. E poi non sono Meryl Streep. Avere backup o comunque sempre nello stesso ambiente, perché è un ambiente bellissimo in qualsiasi campo, in Assolutamente, qualsiasi ma poi ambito. Personalmente parlando non è che hai sempre i fondi, no? Per girare i tuoi corti, le tue cose, i tuoi film, tutte le tue idee. Quindi se riesci a fare anche altro nel frattempo che poi ti può portare a guadagnare tot, perché poi fai anche networking facendo altri lavori, no? Quindi trovi anche altre persone che ti danno quel collegamento che ti serviva per arrivare a quel progetto. Trovi altri attori, conosci altre persone, quindi spesso appunto molti scenografi sono anche attori o molte altre persone che trovo sul set e mi dicono no, ma io sono anche attore, cosa fai? No? Quindi parlando si trovano altre persone con cui collaborare, quindi serve trovare Non c'è niente qualcos'altro di da fare. male. No, Non no. bisogna vergognarsi all'idea di lavorare anche, non so, perché c'è ancora questa concezione che lavorando nello staff o dietro le quinte sia un retrocedere. No. Non è vero. Anzi, No. ti puoi fare molti più contatti a volte. Certo. Piuttosto che aspettare che ci sia un'audizione o che arrivi un casting. Dici, io so fare questa cosa, forse sul serve. set vi posso servire. Quindi creare un proprio networking, che poi con molte persone io continuo ancora a lavorare. Qui ce n'è una presente, quindi ti crei la tua ti crei la tua squadra, il tuo squad. Quindi no, è bello. Letteralmente suicide, perché a volte
Quest'anno direi di sì. Quali effetti ha avuto il 2020 per te? A livello di carriera? Andiamo proprio sul pesante. No, devo dire che da una parte ho scoperto con piacere che lavorativamente parlando, perché dal punto di vista delle amicizie sono distrutta all'idea di non poter vedere gli amici e di non poter andare in giro. Specialmente con i Lavorativamente parlando, compleanni, tutte quelle cose lì. quello sì. Sì. Lavorativamente Capisco. parlando, mi sono resa conto che è vero, se sei un artista, se fai queste cose, non lo sei solo quando stai lavorando, lo puoi essere sempre. Per cui se ti ritrovi chiuso in casa, devi trovare il modo di essere artistico anche lì. I social possono aiutare, sì, ma c'è molta gente che conosco che in questa quarantena ha deciso di imparare a fare qualcosa. E molte volte si tratta di disegnare, suonare, comunque cose che coinvolgono l'arte. Quindi mi sono resa conto, grazie alla quarantena, che questa cosa la faccio e mi fa molto piacere. Però ho dovuto rinunciare a tanti progetti lavorativi, finanziariamente non è facile. No. Mi sono anche resa conto che mi piace insegnare a recitare, facendolo online, ovviamente. Un'altra strada ancora che magari nel 2021 non abbandonerò del tutto. Su di te che effetti ha avuto? Devastanti. Allora, no, per quanto riguarda dirigere, purtroppo... Beh, no, allora, per quanto riguarda dirigere, sono riuscita a tornare in Italia un paio di mesi, abbiamo continuato con il nostro progetto The Rise of the Villains, che uscirà nel 2021, ma voi vedrete questo nel 2021, quindi vi dico che esce quest'anno. E certo, assolutamente. Io indico sempre, anche se non c'è niente. Assolutamente. No, vabbè, nella descrizione, nell'info box metterò tutto, se volete dare un'occhiata, insomma... Ci fa piacere. Casting li ho fatti da casa, quindi su quello non è cambiato tantissimo. Però sì, a parte The Rise non ho diretto altro, non sono riuscita a dirigere altro. Ho aiutato un po' di amici con la post-produzione, però sì, in California è abbastanza tosta, nel senso che l'entertainment è tutto chiuso, a parte i grandi progetti che sono molto chiusi. E così, è un periodo un po' di stallo, però... Quest'anno per l'arte è stato difficile. Sì. Per fortuna però con Giulia appunto abbiamo deciso di fare questa cosa perché non ci piace piangerci addosso, quindi qualcosa dobbiamo fare tra una cosa e l'altra. È per questo che è nato questo podcast, se no non credo che l'avremmo mai iniziato. No. Era una cosa che c'è sempre stata un'idea, no? Sì, era una cosa che ci ispirava, perché comunque quando hai qualcosa da dire e pensi che questa cosa possa servire non solo a te ma ad altre persone, magari hai voglia di dirla, se ne hai le possibilità. Questa è stata una buona occasione di provare. Certo. Vedremo. Magari continuerà podcast, magari continuerà in un altro modo, ma continuerà. Non vi libererete di noi. C'è da dire che se c'è una categoria che non ha perso tantissimo con questo sono sicuramente gli influencers o gli youtubers che magari avevano già questo setting da casa, no? Vabbè. Magari avevano le loro rubriche, avevano le loro cose. Alcuni influencers sono fighi, nel senso molti li seguo anch'io, molti youtubers, infatti non ho niente in contrario. Ne parleremo nella puntata puntata dedicata. Sì, questo podcast più che altro focalizzerà l'attenzione su gente che magari va al di fuori della loro categoria, quindi che da influencer diventa qualcosa che non gli compete. Può andare bene, certo, se gli fai fare magari un personaggio secondario o terziario addirittura che si vede per un attimo, che però ti attira i followers di questa persona, quindi magari c'è gente che va a vedere il film per questa persona, però non è la protagonista, e la protagonista è qualcuno che effettivamente ha fatto gli studi e che sa quello che sta facendo. Quindi già quello sì, su quello si può parlare. Mi è arrivato un WhatsApp. Non so se si è sentito. Anche a me ogni tanto arrivano, ma spero non si siano sentiti. Quindi sì. Capita, siamo persone ricercate. Dalla polizia. Quindi agente dell'FBI. Questo video è sponsorizzato da prigione di... Polizia di Stato. Questi saranno i vari argomenti, questi siamo noi, Sì, è una parte di noi che avete conosciuto. Parleremo sicuramente del nostro progetto di Rise. Certo, parleremo anche di quello. Magari di come si è sviluppato. Assolutamente, magari avremo qualcuno magari del progetto con cui parlarne. Avremo una chat di 14.000 persone. No? Magari avremo qualche... Questo podcast è sponsorizzato da 14.000 persone. Questo podcast è sponsorizzato da Zoom. Da Zoom. Magari sponsorizzaci. Sponsorizzaci Zoom. Chiunque di voi fa qualcosa di nuovo, no experience needed, ci deve taggare. Sì. Se vi siete buttati in qualcosa di nuovo, di recente... Tipo, non ho mai disegnato in vita mia. Vi prego, taggateci. Fateci sapere cosa state facendo. Non ho mai cucinato il ramen. Caspita. Qualcosa di facile. Ok.
taggate la pagina. Non ho mai messo le spinacine in forno, ma questa è stata la mia prima. Fatelo e taggateci. Ok. Vogliamo vedere le vostre no experience needed. Tu invece cosa hai visto di recente? No, di recente sono un po' indietro. Dovrei guardarmi un film al giorno, dovrebbe essere una Ma, cosa che... tu di recente hai un lutto alle spalle per Supernatural, o sbaglio? Stai zitta. Ciao, è finita la puntata. Dicevamo Supernatural. Direi di finirlo così, con tu che parli in vuoto, io che mangio il microfono. Beh, direi di concludere con, a parte quelli che abbiamo già menzionato, quale film magari No, li un film guardiamo? del nostro cuore. Mhm. Allora, un film che ho particolarmente nel cuore perché è un film vecchio, cioè vecchio, non è vecchio perché sennò sarei vecchia io e io sono del... Nonostante potrei dire tutta la filmografia di Robin Williams, penso che in particolare direi Hook. È quel genere di film che, a parte gli attori meravigliosi, oltre a Robin Williams, Maggie Smith, Dustin Hoffman e così. Ne sono morti 2 su 2 in Immensi. quel film lì. Madonna, raga. È il genere di filosofia per cui mi piace pensare di vivere, crescere ma non invecchiare mai. Quindi... Ma da lì c'è anche qualcosa di tecnico che tu apprezzi del film o è più sentimentale come No, attaccamento? è molto sentimentale perché dal punto di vista tecnico, A parte non lo la so, recitazione sì, immensa. beh, sicuramente la recitazione perché l'unico che riesce ad essere giovane e anziano, adulto nello stesso tempo è Robin Williams. Impressionante. Lui riesce a sembrare un bambino anche avendo 40 anni Sì. soltanto dai suoi occhi. Tra Quello l'altro è di recente ti hanno anche appioppato un'altra somiglianza con sua figlia. con sua figlia. Effettivamente sì. È un Quanto complimento. pare sembro Zelda Williams. Sì. Bene, accetto il complimento. Da Annalisa, poi detto da Annalisa. Beh, sì, certo. Mentre il tuo film? Io mi riguardo spesso Moulin Rouge, perché diciamo che hanno accoppiato due cose a cui tengo tantissimo, quindi il cinema e la musica. A parte il soundtrack incredibile, ma poi Baz Luhrmann che mi fa sempre certe scenografie allucinanti, cioè soltanto la scena dell'elefante io rimango sempre a bocca aperta, è una roba... Vorrei aprire un capitolo su Ewan McGregor, ma non abbiamo tempo. Guarda, ma se vuoi aprirlo leggermente come capitolo, a me... Apriamo su quanto è bello, su quanto è bravo, su Quanto è poliedrico, tra l'altro, quanto cioè ha non una voce, invecchi. sì, ma ha una voce incredibile. Io con quel film ho scoperto anche questa sua La sua dote, voce. Nicole Kidman anche, cosa le vuoi dire? Vabbè, cioè... È un film che vedo spesso perché appunto ho scoperto che da lì potevo anche accoppiare magari due cose che amo tantissimo. Ad esempio, nel primo capitolo di Arkham, di Rise of the Villains, che l'abbiamo chiamato Arkham, molti mi dicono sembra quasi un video musicale. Vero? Lo è. Diciamo che ho trovato questo soundtrack da abbinare a una delle nostre scene preferite, che magari vi mostro leggermente mentre stiamo parlando. Non troppo perché ve lo dovete guardare. Qualche dettaglio. No, credo che la musica sia fondamentale per un film. Un altro che citerei brevemente è anche Le Cronache di Narnia, che non lo so, ogni volta che sento anche un pezzo di una canzone di quel film mi uccide perché è una cosa... Beh, di tutti i film che abbiamo usato nel nostro trailer, tutti possiamo almeno, basta canticchiare la colonna sonora per un secondo. Sì, anche se è uno dei miei preferiti Hans Zimmer, assolutamente, però ci sono molti altri artisti, come ad esempio l'orchestra di Londra per Narnia, che hanno fatto certe cose allucinanti. Quindi sì, direi il fatto che in Moulin Rouge si uniscano le due cose, le due arti, no? La musica e il film. Questi erano i nostri due film. Chi non ha visto questi film deve andare a recuperarli immediatamente. Concluderei qui su questi meravigliosi film su Ewan McGregor. Vi abbiamo raccontati qualche Kidman e Ewan McGregor. Chiuderei su Ewan McGregor. Sì, anch'io chiuderei. Comunque, vi abbiamo raccontato un po' di noi con questo episodio, quindi ci conoscete un pochino, adesso se vi stiamo antipatica, se vi siamo antipatiche per una ragione. Questi saranno i nostri momenti chiacchiericci di questo podcast. Esatto. Un po' per tenervi compagnia magari quando andate in bagno. Sì, siamo molto stimolanti sotto quell'aspetto. Yes. Bene. Bene, questo era un episodio introduttivo, se tu vuoi aggiungere altro. Vabbè, abbiamo già dato tutti i contatti. Ci sono i nostri profili personali, c'è il profilo del podcast, dei nostri progetti, delle varie cose che abbiamo citato. Per qualsiasi cosa, i nostri noi contatti ci siamo. Vorrei specificare subito dove scrivere, se no scrivetemi. Se volete suggerirci delle tematiche, sì, o sul profilo ufficiale
sul profilo di questo podcast o sull'email, queste 2 cose, se no vanno perse, abbiamo troppe cose da gestire poi. Tutte le domande personali o eccessivamente strane verranno condivise pubblicamente, non mettendo i nomi, magari oppure mettendo i nomi, forse. Che altro abbiamo da aggiungere? Niente, Seguiteci. quindi se volete sentire cos'altro abbiamo da dire, sapete cosa fare. Yes, qua ci sono i contatti. And Cut. facciamo quelle che si alzano via. Opla! Opla, no vabbè. Facciamo quelle che che si alzano e vanno via. Stavo parlando non da podcast, tipo da ragionamento con te. Ah, ok. E quindi facciamo, ok, ciao. And Cut. c'è È nato il primo bambino. un primo bimbo, speriamo che vada bene. Fai finta che ho detto una cosa figa.